Buonasera, abbiamo Bogdan Jovu e Marco Osteolo. Ciao a tutti e due, doppia intervista. Buonasera a tutti. Buonasera a tutti. Allora ragazzi, Sandonà affronterà i play-out salvezza per rimanere nella Serie A che l'anno scorso avete meritato. E partiamo con te Bogdan. Allora, che avversario sarà Lecco? Lecco è un avversario difficile che gioca un buon rugby e bisogna dare qualcosa in più di quello che abbiamo dato adesso durante il campionato per portare avanti questa partita, portarla a casa. Marco, chiediamo a te, la preparazione della squadra come la vedi in obiettivo play-out? La squadra si sta allenando bene, sta preparando la partita e ci sono parecchi infortuni, la squadra è un po' decimata, però siamo sicuri di dare il massimo in campo per salvarci e per rimanere in Serie A1, A2 anche il prossimo anno. Bene, quindi possiamo definire per entrambi che l'obiettivo è quello di salvarsi assolutamente. Assolutamente. Esattamente. Cosa ne pensate del girone A3 all'italiana, partita secca? Può aiutare il Sandonà o può metterlo in difficoltà? No, può aiutare sicuramente questa partita in trasferta, giocando per prima della Primavera Roma e poi speriamo di ritrovarci in casa il 25 maggio qui al Pacifici per portare a casa un'altra vittoria e salvarci a gonfie vele, diciamo. Sì, esatto. Perfetto, vi ringraziamo, in bocca al lupo e forza Sandonà. Grazie. Viva il lupo, grazie a voi.